Immagina uno scenario cosmico, dove migliaia di corpi ghiacciati entrano nel cuore del sistema solare, riversandosi poi in un qualunque pianeta anonimo, che diventerà Terra. E dalle stelle di ghiaccio la Terra prese l'acqua per il suo oceano e il suo mare, così la potenza dell'acqua decise di isolare una parte di Terra. Ecco che un'isola, emerse dal mare, perché se desideri qualcosa, tutto l'universo cospira, affinché i sogni diventino realtà. Ibiza Beach Party 2014 La notte delle stelle Preparati all'evento più trasgressivo e atteso dell'estate calabrese. Mega Party, from M2 on Radio e Diabolica. Paolo Bolognesi DJ, Envoice, Harry Pass. DJ Resident, Cesare Iannacci, Domenico Talesa, Rosario Rotolo, Filippo Rascaglia, Fiorenzo Garo. Direttamente dalle discoteche più famose di Ibiza. Gli effetti speciali e l'animazione più clou del momento. Paolo Bolognesi DJ, Envoice, Harry Pass. Domenica 10 agosto, Lidola Rotonda Nicotera Marina. Martedì 12 agosto, Scina 015 Beach, Tonnara di Palmi. Opening, ore 17. Bora Bora Beach Party, ingresso gratuito. Ore 23. Ibiza Beach Party. Per info e prevendite 333 56 62 750. Oppure consulta la lista punti vendita autorizzati. Gerry Gallone e Talesa e Dalloi Eventi presentano Ibiza Beach Party. Fiesta local. Fiesta local. Senti subterURE.